Torrente del torrente, tormento del torrente Io sono il campione Un prizio in forma Vediamo un po' Mi devo ricordare che non ho più il... Questa è l'unica mappa che non ha finestre al mondo Qua il killer sta arrivando qua Manco ci avessi avuto il biglietto da visita E' legione ragazzi, altro che spine chill Vabbè Io cambio subito Gen puliti Gen rushata, gen rushata Vediamo quanto vado veloce anche con il midwfers Ma insomma Lunga tanto, tutta sta velocità ma dove cazzo la vedo Solo all'oro riesce Bella merda sta build Non lo so, io sono un conservatore purtroppo Devo prendere confidenza Vabbè che hai pardo, me ne vado, vedo che stai facendo tutto senza lamentarti, guarda, non c'è problema Va bene, va bene, me ne vado, me ne vado Ehm... Il caro fraizio Allora, vediamo un po' Cos'è l'ha, è spento Qua c'è un gen? Dov'è? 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 Ehm... E ovviamente adesso che mi serve un midwfers Mi usciva una torcia, va bene Prizio, venite a pia la mia No, no, mi è uscita la torcia da verde Ah, ok, attimo Me ne devo... sta venendo qui da Daniels Ah, cazzo, ora sono preso di faccia proprio Ilbi, Dodd Come puoi vedere, Nia? Sto provando questa nuova build Non so se è un po' interessante Oh, ha cercato Dodd Sacca mai Dodd, Dodd Mio caro Dodd La nico Dodd Ho impegnato in un looping estremo Ragazzo, sta un pallet Qua Brown, no? Sta su di te, Brown Non so quanti pallet li ho tirato in faccia fino adesso Hai buttato giù tutti i pallet, Brown Incidente Eh, tre glielo ho dovuto buttare L'ho messo sul genio dove hai buttato il pallet Noi stiamo finendo un genio, è Nia Dai ragazzi, dai Vinciamo qualcosa, dai Io mi sgancio Ok A fare staffetta Ah, mi ha anticipato Mi ha anticipato Non mi andrà nemmeno liberazione Perfetto Ottimo, hai chiuso il genio e c'entro da Z Perfetto Stop! Ah Tu dici, Prizio, ma perché l'hai fatto? Non c'hai il detardo? Lo so, eh Perfetti perché l'ho fatto No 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 Dai che ne chiudo un altro Dai che ne chiudo un altro Oh yes Nell'ultimo lupo ho fatto una grande cazzata Curami, curami, dai Torna Sì, ma se ti togli dai I cosiddetti I cabasisi, i cabasisi I cabasisi, i cabasisi Ok, finalmente è uscito un medipack Mi sono potuto curare Con la mia build da morti di fame Adesso posso fare il genio Quanti due uncini hai fatto, ragazzi? Uno solo? Il medipack ha preso il medipack Che ho già usato io incazzata Ragazzi, lasciate perché io Mi sto muovendo per la mappa E per sopravvivere sto buttando cose Va bene Tanto hai fatto solo un uncino Gapard, fai quel genio, bravo Ora che ho portato a buon punto questo con Nia Non lo puoi fare, non ho capito No, no, lo sto facendo Lo sto luppando Cioè, posso luppare all'albero dei maiali Qua Magari se lo lo lascio, mettetevi voi Sì, sì, ora vengo a darti una mano Nia ha lasciato questo gen Ma che stupida Ok, il 40% ultimo gen Brown è campione di questa... Brown, no, domani mi guardo la colupa in live, eh Eh, ma che bello scarpino, che guarda No, la ringrazio, è presio Sta arrivando? No Bravo Con la muto Mutolito Oh, occhio Brown ha mutolito, mannaggia Un bodyblock fottuto Maronna Vabbè Tu dovrà portarla via, no, eh? Una specie di capelli fucsia Pure a minuti C'è un po' No, non vuole uscire Goodbye Eh, oh Dio, cado Annaggia C'è la torcia, ti vuole salvare Vai, vai Aprirò le uscite, però è una velocità incredibile Non usarà la torcia Vediamo, quanta velocità apro l'uscita Ma insomma, ma che è sta velocità? Veramente la build dei morti di Tano, questo Dall'uscita è in Uganda Lui mi campera Ora passa la trolling L'apro? 99 consiglio, non so Mi sento di dire 99 Poi se la vuoi aprire, vai com'è Va bene La lascio al 99, 99 Gapard, vedi dove sto io? Sto ti buggando Sì, sì, sì Ok, qua sta l'uscita Ok, ok, l'avevo dott'acchiata Ma non la mi campera, la dod Eh, vede Jake, eh no, chi è che l'ho detto? Sono io Ok Dai Dai Dai, non si può fare niente, è qua Venite verso l'uscita Non colpo Non c'è Sì, mi sono preso un colpo e vai Non c'è, mi sono preso un colpo e vai No, di Dio, c'è il design, però posso arrivarci con il design, così mi alza per tempo No, sei morto, bravo No, è caduto C'è il bloodlust al 3, raga Non mi trova questa vita Aspetta, mi sta curando, provo a fare il save se ti alza Braun, fermo, fermo, non allontanati da sto trattore infame di merda Vai, vai No, ho sbagliato, bravo Non mi... Questo mi... Curatevi Se sei curato Grazie, trattore Allora, dovete venire tutti e tre Dovreste venire tutti e tre No, chi ha aperto l'uscita? No, questa ha aperto l'uscita È la cretina, ha aperto l'uscita Venite, venite Se sei riuscito Chi non prende il colpo deve fare da scudo Se prende tutti e due colpo uno cadrà Vai Vai, Daniels No Madonna, cosa ho fatto Madonna, Prizio, sei un cazzo di... Madonna, cosa ho fatto Cosa ho fatto Cosa ho fatto Ti prego, ti prego, ti prego Sei un cazzo di number one Dov'è? Dov'è? Di qua, di qua, di qua Ecco, la vedo La vedo No, ragazzi, in via, in via Chi blutta il pallet, butta Vamos, vamos, vamos Ti prego Oh, yes Yes Molto stacchito alla fine No, ragazzi, io non sono riuscito a uscire Mannaggia, no No, Brown Però non mi ha preso ancora Vediamo che succede Secondo me ce la faccio a curarmi Sei rimasto solo, questo Ce la fai, ce la fai Allora, 150, è uno Ce la fai, ce la fai, Brown, ce la fai, con calma 150, è due 150, è tre Vai, Brown, dritto all'uscita E adesso ce ne andiamo, signori Addio, legionerina Yes Fa questa alta, proprio Ovvio, fiero, proprio Ragazzi Ragazzi, ragazzi, ma cosa ho fatto? Mamma mia, Dud, che cazzo è combinato MVP, Brizio, ragazzi Il finale carriato da Brizio Absolutely Absolutely Easy Not too much But GG A great GG Ragazzi, se Boomin non giocava di squadra Eravamo morti Sì Sì Perché è vero che Boomin ha aperto l'uscita Però poi è tornata Comunque a prendersi il polyblock Pure lei Ciao Ge Not Direi Bolindran ! Facießen Thρο Buona Buona Chiamo Grazie a tutti.